Purtroppo è andata così Ma va bene uguale È andata così, ho perso tutti gli sciodori più importanti Tra i tre rimasti ero quello che Che poteva vincere, non meritavo alla fine Se ne avrò andata così dai, ho perso gli sciodori più importanti La struttura era collassata ormai Bisognava che le carte leggessero un po' La scorsa era la mia Me li farò, al prossimo fin a tempo Ciao a tutti Sono alle Zapp Speriamo di lì Ci tengo veramente tanto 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 per me Devo dire la verità In addition In addition to the 230.000€ you're gonna win And you also win the M3 The WPT World Champion Where you can win by N4 Vai! Ciao! È andata così È andata così come dici tu Niente Non lo so Forse poi a mente lucida Vedrò se la mano l'ho sbagliata o meno Io penso di non averla sbagliata È stato bravo lui a cercare anche River E niente Non lo mettevo su quella mano Poi W4 a River mi ha aiutato Perché Gli ho tolto Gli ho tolto Gli ho tolto Padeva la possibilità delle altre dubbe 5-7-6 Che era una mano che non poteva starci Non lo so Non lo so Se cercare River Forse è la soluzione migliore Ma comunque adesso Adesso mi godo questo momento E poi Presti sempre il Toggio di Venezia Eh Presto comunque il Toggio di Venezia Sì Sì Sì